Ciao da Bordano, siamo sul Monte San Simeone, circa 1 migliaio di metri di altitudine. Qui abbiamo una bella fioritura di ombrellifere, piante della famiglia delle Apiacee, e le fioriture tipiche a ombrello di queste piante sono adatte a diversi tipi di impollinatori, infatti potremmo definirle generalisti. Però vediamo un gran numero di ditteri, di mosche. Infatti non hanno un profumo per noi gradevole questi fiori. Immaginate ovviamente che per attirare le mosche non bisogna usare profumi che piacciono a noi umani. Però mi vorrei soffermare su un dittero in particolare, questo dittero tachinide del genere Ectophasia. Si tratta di una mosca parassita, anzi parassitoide. La femmina depone le uova sulle cimici, dalle uova escono delle piccole larve che perforano la cuticola della cimice e cominciano a nutrirsi dei tessuti molli della cimice quando lei è ancora viva. Poi alla fine, quando si sono sviluppate, escono dalla cimice uccidendola e poi si infossano nel terreno e si impupano. Ecco, questi sono parassitoidi in quanto uccidono alla fine l'ospite. Vengono anche presi in considerazione per la lotta biologica contro le cimici, che sappiamo bene essere dei parassiti delle piante.